ciao questo è blaze, guarda che veloce e questo è crusher anche lui è veloce per far giocare le macchine bisogna costruire la strada questa è una pala meccanica serve a scavare questo è un camion ha portato i tubi la pala meccanica è una pala la meccanica ha scavato un canale il trattore mette il tubo nel canale il camion scarica la sabbia sul canale adesso il trattore livella la strada andiamo avanti urrà blaze e crusher si sono incontrati e giocano insieme il trattore mette macchinine macchinine ruote e cabine le spingi e filano a volte si infilano urliamolo insieme macchinine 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 hanno fari e lucine costruiscono e scavano consegnano sollevano puliscono sistemano soccorrono e scaricano sono tutte qui per te macchinine macchinine ruote e cabine le spingi e filano a volte si infilano urliamolo forte macchinine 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 hanno fari e lucine le spingi e filano a volte si infilano urliamolo sempre qui con te macchinine macchinine потtagli e saccatoli macchinine macchinine assogna Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.